senti questa arietta? È il ponentino, il venticello nostro de primavera. E a Roma, quando è primavera, ci si innamora. Anà, è bravo! E se gliel'annassi a Dio, a mia sorella? Per me puoi dirlo anche a tuo padre, tua madre e tua nonna in cariola. Non cominciamo a offendersi, eh? 8 mesi fa. E adesso, ogni qualvolta la vedo da lontano... Davvero? Cambio marciapiede se non posso cambiare strada. Ah, sì, eh? E tutte le lettere che gli scrivi? Le lettere? E le telefonate? Ma che sei scemo? Ma dai, va, che lo so tutto il quartiere. Però sta attento, non dica non ti avevo avvisato. Ma avvisato di che? Tu a Nannarella non la puoi prendere in giro, hai capito? C'ha 4 fratelli e ce conosci. Sì, saluto al Duce. E bacetti a mamma. Che bisticciare? Ma no, siamo amici, è venuto qui a salutarmi. Ma perché ha fatto così? Appunto, è venuto qui a farmi un salutino. Sai, è un nostalgico, saluta sempre col saluto romano. Tu conosci il saluto romano? Oh, ja. Hi Hitler. Pure da voi, l'ho sempre detto io. Gratta il tedesco che è sotto sotto. A proposito, sai che ti dico? Io con te rifarei l'asse Roma-Berlino. Andate a mandarti queste lettere. Ah, così gli hai detto? Assicuro. Sei uno stupido, sei, eppure un imbecille. Ma perché, scusa, lo vai dicendo a tutti? Io lo dico a tutti, ma lui non lo dovevi dire. Ma perché non lo doveva dire? Ma volete proprio sapere perché? Perché non è vero. Ecco, faccia sapere perché non è vero, dai. Non è vero niente, vabbè. Non è vero che mi telefona, che mi scrive. E domani andiamo a ballare nella balera del suo quartiere. Domani pomeriggio. Ma viene l'impresario da Parigi per vederci. Oh, vi prego, fate senza di me. Ho capito che Nando ci tiene a presentarmi ai suoi amici. Si comporta come uno che vorrebbe chiederti di sposarlo. Eh sì, me lo aspetto da un momento all'altro. Perché, che c'è? Usciamo fuori, vieni. Aspetta, usciamo fuori. Mi chiami Rudy? Sì, Rudy. Senti, Rudy, mi tieni compagnia lei che devo uscire un momento. Va lì, Levate. E non te metta a fa storia, Nannarella. Io? Figurati se ci parlo con le vidocchiose. Pure che vengono dall'estero, sempre vidocchiose so. È inutile, Nannarella. Tanto non ti capisci. So capire bene cosa avrei detto, signorina. No, capire male. Vidocchiose vuol dire fanciullo. Amore. Sei un'imbonita, signorina. Diretta a me, non ci si mette con quello. Ma è così carina, gentile. Balliamo.